Qui con Mister Leone, il vice del primo Chinnici, allenatore del San Giorgio Piana, che oggi porta a casa i primi 3 punti dell'anno solare in un campo difficile come quello di San Vito, grazie a un'ottima prestazione corale e anche nei singoli. Sicuramente è stata una partita combattuta sin dall'inizio. Sapevamo il campo era un campo difficile, però siamo partiti col piglio giusto e siamo riusciti a portare a termine quello che volevamo sin dall'inizio, cioè i 3 punti. Poi per il resto posso dire solamente grazie alla squadra e al mister, ovviamente, che ha preparato la partita benissimo, insieme a noi ovviamente. Poi per il resto penso che non c'è niente da dire sul campo, ce lo siamo meritati tutti. A volte nel corso della prima parte di stagione sono mancati i gol, oggi invece la squadra ha creato, ha dominato anche per grande parte della partita, ha sofferto anche in qualche piccola sporadica occasione del San Vito, ma ha trovato un portiere, Sisay Lamen, molto pronto a rispondere ai tiri avversari. Questo è un punto di partenza forse in questo nuovo girone di ritorno per poter sognare veramente i playoff. Allora, per noi sicuramente è un altro campionato, il girone del ritorno. Secondo me adesso dobbiamo metterci in testa che, come siamo partiti oggi, dobbiamo fare le altre partite. Ovviamente penso che la squadra può arrivare ai playoff sicuramente, avendo disputato già il girone d'andata abbiamo visto su per giù le squadre, le abbiamo conosciute tutte e noi siamo all'altezza di poter arrivare ai playoff sicuramente, non ci nascondiamo sicuro.